che noia aspettare il pesce a bocchio. Un po' di pazienza, Camilla, è proprio questo lo sballo della pesca. Vedrai che fra un minuto ti cucco un pesce cane come Toby. Eh? Che ti avevo detto? Che faccio d'aiuto, Alvaro? Tranquilla, Camilla, il vecchio Alvaro ha una forza da bue. Forse è meglio che mi aiuti. Ti tengo per la coda, ma tu non mollare la canna. No! Che vergogna, Bischero. La giornata non è finita, vedrai quanti pesci ti cucco. Te tu non ce la farai mica, sai, in codesti giorni ti sei ammosciato un po'. Fila brutta rana, ho paura che Camilla ha ragione. Mi sa che mi serve un po' di bodybuilding. Che super, super vergogna. L'istruttore ha detto che è meglio cominciare coi pesi leggeri. Ok, cominciamo dalla proboscide. Dicono che fa aumentare i bicipiti superiori. Sei pronto? La tua proboscide è un po' giù di corda oggi. Dovresti dargli un po' più di vitamina C. Ehi, ma che hai? Ti stai gonfiando? Mi dispiace, ma non funzioni molto ok come attrezzo. No, fermo! Mi rovini le braghe, fermo! O te, che fai? Mi sparo una compilation di pesi. Non si fa mica così? Zitta, poncia vestita da tartaruga, mi alleno. Sei fighissimo, Alvaro. Grazie, ma lo sapevo già. Per il mio guscio gli è troppo stressante guardare gli allenamenti. Mi sento tutto sgangherato. Guarda che muscolacci. Ti piacciono? Essere belli, sì. Adesso però fammi vedere i tuoi muscoli, Rambo. Gonfia. Hai toppato. Mamma mia, mi sto divertendo una cifra con te. Ok, basta con la musica afro-cubana. Fammi dare un'occhiata ai bicipiti. Niente male, sentiamoli. Avanti, indurisci di più. A momenti gli si vede il pipolo. Codesti maschiacci pensano di poter risolvere tutto con i loro muscolacci, Bischeri. Ma a me non serve la forza perché uso il capo, sono tanto intelligente. Ci potrei provare, però. Mi serve un po' di allenamento. Ehi, Ele, perché non mi fai vedere cosa sai fare con la tua prolunga? Niente malaccio, direi. Questo è l'unico attrezzo che mi mancava. E adesso un po' di sollevamento pesi. Ciao, Rambo, tutto qui quello che sai fare.
Devo fare più esercizi, sicuro. Sono diventato il buo più forte della foresta. Vediamo come va col karate. No, Rino! Ti possono ammazzare il latte quanto spingi. Mi sono addormentata con tutto il miguscio sotto sopra. Ah, non ce la fo a camminare, mi fanno male tutti i muscoli. Oi, oi. La coccia di Camilla, ma lei dov'è? Ehi, vacci piano, cicciottone. Che stai facendo qui? Ti stai sparando un nascondino da sola? Ok, hai bisogno anche tu di un po' di bodybuilding. Fiondati dietro di me, allora. Te lo dico una volta per tutte, sparisci! Recepito, ti serve una zampa? Maremma, che ho fatto di male? Grazie 3000, cocco bello. Guardate che lancio di cocco da favola! Ehi, la tua pupa ti aspetta! Che ti è successo, Rambo? Tanto brutto sei e brutto rimani. Tieni, tira, è divertente, molto. Noce di cocco, deve essere il varo che si allena, un po' mica continuare a infastidirmi così quel citrullo. Il bodybuilding mi fa sentire ok. Sono diventato l'animale più forte di tutti e questo è molto ok. Otto, e tu sei diventato anche il più veloce, vuoi camminare un pochino più piano? Perché non sgusci dal guscio? Se ti serve una zampa non fare complimenti, te l'allungo io. No, grazie. Comunque ricorda, per vincere bisogna usare il capo. Preciso, Camilla. Hai sempre ragione. Infatti ho la testa più dura di quella di Rino. Recepito il messaggio. Tu ne hai capito proprio nulla. Perché non mi hai avvisato? Togliamo di mezzo questa pietruzza. Come mai non si stacca? Non sei l'animale più forte di tutti. Tranquilla, Camilla, i muscoli di Alvaro non toppano mai due volte. Devo togliere quest'affare se voglio salvare la faccia. Otto, tu sei stanco? Per niente! Perché non lasci perdere, Grullo? Usa la testa, se continui così ti spappolerai. Pazzino ammazzare nonna. Non ce la farà mai. Un giorno questa nanetta mi spiegherà che vuol dire usare la testa. Questi topacci.
Quante volte devo strombazzarti che a me non mi gusta il formaggio con i buchi, gorgonzola? Di le tue ultime preghiere. Prendi questo. Ehi, perché si sono sgonfiati? Vuota. Vuota. Ha sgraffignato tutto. Quel topastro ha fatto fuori la mia pappa preferita. Se lo trovo lo riduco un hot dog. Ci ha mandato a rinchiudere nella sua bicocca. Ha capito che con Alvaro c'è poco da scherzare. Guarda che strano, stuzzicadenti che ballano l'una una. Vi piace la dance? Allora cuccatevi un po' di ritmo blues. Venite qui! All'attacco! Mi dispiace, Camilla. Sei arrabbiata con me? Citrullo, assumi un gatto e tu vedrai che non ci sarà più un topo in giro. Troppo giusto, non mi ricordo il numero della chiappatopi. Guardalo sull'elenco telefonico, dovresti trovarlo alla lettera A. Troppo giusto, lo farò al volo, la tua goccia. Mille grazie. Fidarsi è bene, ma non fidarsi è super. Ecco una bella trappitopo. Camilla ha avuto un'idea davvero grandiosa. Quel gatto mi ha salvato una cifra di formaggio. Forza, tigre! Cacciali! Che cosa stai combinando, tigre? La botta in testa la rincite un lito. All'attacco, Migione! Quel gatto è proprio rimbambito. Stavolta te tu ci hai fatto scendere. Parbleu, guarda che cosa hai fatto al mio nasino, è un bijou. Oh!
Che cosa state combinando, ragazzi? Sgomma tigre, caccia gorgonzola! E tu questa sera andrai a letto senza cena! Ah, le api gli stanno sfoggiando la breakdance! Io ho bevuto troppo vino a pranzo. Quel gatto non vale una noce di cocco. Quanto è dura la vita. Ehi, Bischero, ridammi subito il mio guscio, capito? Perché ho telefonato a quel gatto? Quel gatto è proprio un buon a nulla, Alvaro. Credo che dovresti licenziarlo e farti pagare tutti i danni. No, sbagliando si impara, Camilla. Guardala! Questo mi manda ai matti. Forse Tigre ha capito come si deve comportare un gatto. Vai forte, ragazzo! Anche lui ha avuto il piacere di conoscere le scavabuchi. Ecco perché in giro non si vedeva più nessuno. Oh, è mai possibile che qui si possa trovare un guscio tranquillo? Se ti serve una zampa, fammi un fischio, capito? Quel topastro mi ha bucato tutte le forme di formaggio, ma la cosa fichissima è che Tigre l'ha cacciato via. Sapete che vi dico? Il formaggio coi buchi non è niente male. Quasi quasi richiamo quel topo per rifarmelo. Bus.